Non ci crediamo, perché i tuoi occhi sprigionano una vitalità, un'emozione, una passione che è tutt'una con lo spettacolo e con il pubblico, che ti ama moltissimo. Io devo dire che, te l'ho detto nel camerino, ma Orietta Berti rappresenta una delle gioie più belle tra le nostre cantanti italiane, a saper rappresentare proprio una serenità, uno spirito che altre cantanti invece attraverso il viso non fanno trasparire. Tu fai trasparire il bel canto e sei una bellissima donna. Bravo Orietta. Oh, grazie per questi bei consigli. Grazie. Manteniamo un attimino la sua targa, perché Orietta, con il direttore Raiola, tu lo sai, abbiamo detto, ripercorrere la tua carriera sarebbe una cosa bellissima, ma non abbiamo purtroppo i tempi televisivi. Sì. Noi però qualche accenno, perché il pubblico se le ricorda. Vi ricordate le canzoni di Orietta? Dai. Voglio dire, se doveste fare un refrain voi insieme, dove potremmo partire? Con che cosa? Così? Dunque, io ho cominciato a cantare nella Pasqua del 65 con le canzoni di Suor Sorriso e facevo Dominique, Nicche, Nicche con la sua semplicità, ed era un inno d'amore a San Domenico, una suora domenicana, Suor Luca Briel. E poi dopo, nell'estate, il 18 di giugno, ho vinto a San Vincent con Tu sei quello che si incontra una volta. Poi sono andata a Sanremo nel 66 e cantavo Io ti darò di più. E poi venne il 67 con Io tu e le rose. E che poi bello. Nel 67 cosa feci ancora? Non so. Beh, passano tutte canzoni che feci un'altra cosa che non mi ricordo adesso, al disco. Sicuramente per qualche bella canzone, voglio dire, ecco. Al di là che tu sappiamo cucini anche molto bene, ma questo l'abbiamo appreso dai... No, ma non è vero, è tutta una bugia. Io sono una buon gustaia e mi spaccio per una per una cuoca. Una buona cuoca, ma non è vero. Cosa, quello che crea la televisione, vedi? Beh, però il tanto sulla musica che è stata assegnata sicuramente per te tantissimi momenti della tua vita e tutti questi grandi artisti con i quali hai lavorato, hai vissuto, hai palpitato, da Sanremo ai grandi festival, per questi cantanti che hai visto qui. Sì. L'emozione si perpetua e si vive alla stessa maniera secondo te? Sempre. Alla stessa maniera. Io sono sempre emozionata quando vado in televisione, non so, mi batte il cuore forte forte, mi arriva qua in gola e ho sempre paura che la voce non esca. Poi quando sei davanti a quella lucina rossa, d'improvviso esce tutto. Ecco, però per me la più bella cosa è fare i concerti, perché lì ho il pubblico vicino, lo sento vicino, e quando canto mi emoziono, tant'è che voglio dare la mia emozione a loro. Sei stata ultimamente in giro per il mondo, cosa che fai spessissimo. Sì, sono appena tornata da Las Vegas e da Los Angeles, sono arrivata al 2 alla notte. Ho lasciato le valigie nell'atrio della casa e poi sono partita con mio figlio per venire qua. Ma 50 e più ti ha carpito così attraverso quel funambolo di Thomas? Che... Avevo già dato la mia parola di venire. Noi siamo felicissimi. Però sono una donna di parola. Le canzoni tue sono ormai colonna sonora di tante vite. Però tu hai detto, guarda Maurizio, qui questa sera, anche per il gusto, Veronica, di accontentare una platea napoletana, anche perché mi hai confessato che nel Festival della Canzone Napoletana tu non hai mai partecipato. Mai, però l'anno scorso e l'anno prima ho partecipato a Napoli prima e dopo. Prima e dopo. E ho sempre presentato canzoni di Renato Carosone, perché per me è stato il mio idolo da ragazzina e lo ritengo un genio nel suo modo di esporre. Io farei un applauso a Renato Carosone, perché sicuramente è un altro dei geni della nostra canzone, è un fenomeno. E allora noi ti lasciamo il palco, perché sì, ci dedicherai una canzone che sicuramente scatenerà questa platea, dedicata agli amici di Italia Incanto, ma dedicata a Napoli, che qui ci ospita al Teatro Mediterraneo. Allora, Orietta Berti, id. Tu vuoi fare l'americano? Tu vuoi fare l'americano? È una sorpresa! Orietta Berti! E noi creiamo atmosfera con le luci e il palco è tutto tuo! Campanianne, vettule, come lui.
l'America, tu vuoi fare l'America, tu vuoi fare l'America. Come se può capire chi se vuoi bene, se tu le parli mi è già americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo e ti hai la più. Reina di questa Italia.